La storia di un ragazzo piccolino Questa è la storia di un ragazzo piccolino che giocava tra le siedi nel suo giardino e cercava un tesoro tra leggenda e realtà. Era una storia vera e la pura verità. Andava alla ricerca tutto il giorno senza sosta con i calzoncini corti ed un cappello dritto in testa e lungo il suo sentiero un giorno si imbatte in un cavallo grigio un contadino eppure un re e gli chiesero Ma dove vai? Dove corri principino? Le foreste sono buie e pericolose sul tuo cammino Ma lui non li ascoltava. Andava dritto a più non posso e se ne incontrava uno e beh, saldava al di là del fossa e si rese conto allora che una era la direzione ascoltare dal profondo la voce pura del suo cuore e tra traghi e principesse fallimenti e grandi imprese le giornate mai le stesse da grande eroe lui mai si arrese arrivava poi la notte e la gente riposava lui scriveva filastrocchi sotto le stelle s'attormentava a Grazie a tutti. Grazie a tutti.